Tutti a casa! Halloween, ecco i dieci film per stasera! Troppi ricoveri per Covid! Ce ne sono talmente tanti di ammalati! Ecco, tantissimi, mamma mia! Manca personale negli ospedali, infermieri pronti allo sciopero! Seguire i funerali da casa con microfono e telecamere! Allarme anziane, in un giorno nove morti! Così cambia il galateo con le regole anti-Covid! Tornano le zone rosse! Il Covid ci ha cambiato la vita, ai giovani dico di non essere ecoisti! L'economia rimbalza ma il debito resta! Tutti in tircea contro il virus! I 60 anni di Maradona! Recordi positivi! Prima di salire metti la mascherina ma sferra un pugno all'autista del bus! A caccia di partner col Facebook dating! A fare la spesa uno a famiglia! Parte il focolaio anche Gallicano, donna di 94 anni, muore tra le fiamme nella sua cucina! Sicuramente per colpa del virus! Turisti rubano la sabbia dell'elba! La rete ospedaliere è già in tilt! Ecco qua, mamma mia quanta gente! Povera gente! Sono risultati positivi! Nei cimiteri di Roma non c'è più posto! Strutture sono stress! Tutti a terra, stanno morendo! Caccia agli infermieri! 500 da ruolare! Anche privi di laurea! Sport senza amici! Solo uniti si arriva a vivi alla ripartenza! Al galoppo verso il lockdown 2! Mezza Italia fuori controllo! Il Papa combatto la corruzione! Dio solo sa se alla fine ce la farò! Skoda! Ready to recharge! Life! Ma perché non chiudiamo? Stiamo solo perdendo tempo! Bombarzano! Un cittadino su tre! È positivo! Si apre lo scenario 4! Salvini! Tutta colpa del governo Conte! L'Isis c'è ancora! L'allarme degli anestesisti ossigeno solo a chi si può salvare! Uomini e cani! Migliori amici fin dai tempi del paleolitico! Ultra sessantenni a casa così la mortalità scenda al 91%! Virus ecco dove corre di più! Vedetelo a chi è parcheggiato in corsia degli ospedali! Cretini! L'emergenza! Ospedali pieni! L'immunologa Viola! Dovremmo convivere con il virus! Ronaldo guarito dopo tre settimane di isolamento! Lockdown nazionale ma non ti preoccupare Pegor che puoi vincere questa Hyundai che vale 39k! Liberté Galité! Pegorè!